Musica Bene, mi sembra tutto tranquillo Non muovere qui Musica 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 Deriviamoci. Manda il ragazzo di sopra. Vieni. Quanti l'hai visti? Credo ottono. No, sono molti di più. E ora uno di meno. Eri mai stato in mezzo a una sparatoria? No. Neanche io, ma mi sembra di cavarmela piuttosto bene. Sì. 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 Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh.